Caro Massimo, tra la sintesi di Ghego e la Gerusalemme liberata del tuo amico di cui non ricordo il nome, io ho sentito una via molto di mezzo. Casualmente però l'inizio è uguale a quello che ho sentito pochi minuti fa. Due piccole note di augurio dei tuoi 50 anni. Nel mezzo più un pezzo del cammin di tua vita, tu non ti sei perso in una selva oscura e la strada non l'hai smarrita. Il mio e il nostro augurio è che tu continui così, sempre tosto, per altri 50 anni a ogni costo. Nell'amor che muove il sole e le altre stelle e muove l'uccellin e le sue rotelle. Con molto un affetto, un abbraccio di affetto e di stima. Alleluia, alleluia per i tuoi prossimi 50 anni. Adesso vi chiedo un attimo di silenzio, c'è un'altra persona che compie gli anni, il 29 ottobre. Alfonso, augurlo! Cos'è che hai fatto il primo spazio? E' sempre la posa? Sì, sì, assolutamente. Quel baloro di affetto che fa sempre lo spazio. Non so. Alleluia per tu. E' andata, la serata è andata. Qua abbiamo raccolto un po' di testimonianze. Ringrazio tutti, è stata una serata meravigliosa. Gli amici, i parenti, le cugine, i cugini, gli zii, stupendi. Domani in Patagonia. Domani si parte in Patagonia, 50 anni, un momento difficile ma superato alla grande, grazie a tutti voi. Grazie, domani pubblichiamo su YouTube, liberi. Andiamo sereni, senza fotomontaggi, cortesemente. Così, uno a uno, tutto quello che c'è. Tutto quello che c'è. Uno a uno, liberi. Liberi, cazzo, sarà durissima, però ce la godiamo. Sarà meno dura dei 50. Certo, assolutamente. Meno dura dei 50. Va bene, è fatta, va. È fatta. Auguri. Voglio sentire. Voglio sentire. Voglio sentire. Voglio sentire. Voglio sentire. Voglio sentire. Una vita da mediano, a recuperar palloni, nato senza i piedi buoni, lavorare sui polmoni. Una vita da mediano, con dei compiti precisi, a coprire certe zone, a giocare generosi. Una vita da mediano, da chi segna sempre poco, che pallone devi darlo a chi finalizza il gioco. Una vita da mediano, una vita da mediano, che natura non ti ha dato, ma è lo spunto della puntana e del dieci che è peccato. Lì, sempre lì, lì nel mezzo, finché ce n'hai sai lì, sai lì, sempre lì. Lì, sempre lì, sempre lì, sempre lì. Una vita da mediano, da uno che si brucia presto Perché quando hai dato troppo devi andare a fare posto Una vita da mediano, lavorando come un reali Anni di fatiche, botte, vinci casomai mondiali Sempre lì, lì nel mezzo, finché ce n'hai stai lì